A riparo, serva! Fuoto! Sono inchiodato! Sentinelle volanti! L'ho annientato! Sassi giù! Fuoto in più! Apri questa porta, ora! Sì, signore! Sassi giù! Sassi giù! Sassi giù! Sassi giù! Ricarico! Copritemi! Sassi giù! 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 R.P.G. in arrivo! R.P.G. in arrivo! R.P.G. in arrivo! R.P.G. in arrivo! Oh, no! Torneranno a piedi! Sir, sali sulla passierella! Possiamo saltare sul treno da là! Non torno dal colonnello senza questi! Eccoli! Sir, vorrei volarmi! Guardi! No! Oh, gallazione! Non torno! Non torno! Non torno! Non torno! No, no, no. E perdiamo il treno, siamo fregati! E sta muovendo! C'è la porta, salta! Scopriamo dove sta andando!